Olè, ora siamo fresche, fresche e non rifresche Ma no Ma perché uno mi chiede, ha i muscoli sulle braccia? Dove siamo? Stiamo facendo un saggio Salgo sugli spalti, poi si può spartare Teneteci compagnia Ciao a tutti Ciao a tutti Raga salutate Ma non faccio vedere i muscoli, ma perché? Che balle Oh Raga appena ha fatto l'amministra, hanno pronto Sì, bene Stiamo facendo un saggio Ha fatto il passaggio giusto Tieno un secondo Tengo io Va bene Intanto che Elisa si tira sul body, vi intrattengo io Spero vada bene lo stesso Come avete reagito alla notizia di Sid? Troppo felici Troppo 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 Sì Sì La donna col muscolo attira Che due cogliamoni Sto schiattando, gente sto schiattando Non è che mi vergogno Non è che mi vergogno Sparti gli occhi tantissimo Giada Oddio che pirata Dividi like baby likes for like Voi che fate? Non fate? Te non fate Non piaccio il pennello Eh no Ciao Federico Non vediamo l'ora di finire Sì siamo in una palestra Oddio quelle parallele Parallele sono strape i guanti Verrei fino a Cuomo per vederti Questa è una bella dichiarazione Sì ancora la finta? Non lo so Non lo so credo di sì Guarda come mi fero Sì Ciao Tolè C'è Nicola Bartolini E noi vediamo l'ora di rivedere Ora rifiuti perché io avevo rifiutato Adesso rifiuta E non ha rifiutato Ciao Nico Ciao Bambole Come stai? Bene sono appena tornato dal mare Che strul Tutto a posto voi? Sì sì Dove sta il canzaggio? Cosa? State all'assaggio? Sì ma no Cazzo non sento niente Sì siamo all'assaggio Sì siamo all'assaggio Sì siamo all'assaggio Cosa stai maniando? Prosciutto Sopi C'è Nico Eh l'ho salutato ma non mi è cagato Perché è un buffo Nicola È strunz Ma siete a Como? Cosa? Siete a Como Ma va A Lussone Eh l'ho sentito a Como prima Dimmi A che ora è finita? Boh alle sette A che ora è iniziato? A che ora è iniziato? Alle cinque Ah vabbè po' scontate Tu cosa devi fare? Due orette E basta Tu cosa fai? Io devo andare a fare la spesa Che uomo di casa Eh sono appena tornato dal mare Adesso adesso Ah che bella vita Lo so Lo so Lo so Lo so Confermo Salutami Anto Lo vedo domani Va bene te lo saluto Bravo Quando vieni giù oh? Boh Come boh? Non lo so Ti aspettiamo Va bene Ciao Nicola Fatele brave oh Sempre anche tu Ho accettato Nicola Ragazzi è un evento Ho accettato Mamma mia Bravo Nico Sido Cosa ci racconti? Non so dove vado in vacanza Ah la Sophie dove andrà in vacanza? Sì mi sa che va a Ischia Va a Ischia e a Io vado a Ischia amici E poi? Con la SID E poi vado una settimana a luglio con Stefanello Fantasticissimo Stefanellov No Stefanellov Fai la diretta dai Gimmi ciao Oggi facciamo un po' di dirette eh Mi sento un po' blocca Allora Facciamo la diretta Ciao amici Fate la diretta con SID Lo stiamo per fare Si risponde Ho il telefono che bolle raga No raga a me a volte capita che magari si sentivano tra vacate Michael Guarda Offenditi pure Ma se tipo mi metto la mia faccia qua? No non c'è La mia faccia qua Ma fai così guarda Eh no Ah no secondo te Se mi fa qualcosa di più ai SID rispondi Comunque ciao Michael Non sei bellissimo Non sei bellissimo Il mio telefono Sofì come era agito la notizia Ho pianto tantissimo quando SID mi ha detto che tornava a fare ginnastica Pianco per tutto raga Cioè no per le robe belle intendo Pianco per tutto Sono una cosa Sono una ragazza sensibile Pianco per tutto Pianco per tutto Pianco per tutto Amo Amo E SID mi non ha risposto raga La bastarda Ma perché? Perché La posso capire A me è capita molto Ciao Riccardo Cioè a me è capita Io non risponderemo mai Siamo realisti Mi mancate tantissimo SID ma rispondi Ah non puoi ok Comprensibile Anche tu ci manchi Riki prossime partite tutte Della Juve Però forza Milan No Sì Sì E poi mi spieghi come fai andare allo stadio della Juve Sti fanno un grande Ah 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 Adesso no Sono in mezzo agli Juventini E boh Dico comunque forza Milan Ho caldo Ho fame Scusami Mi hai fatto un buco fotografico Viglia Bella Non posso mangiare perché sono dieta Ciao Enu Enu ciao Ciao Salutate Ciao Enu Bella Questa Sempre forza Milan Ciao Ricchi Forza Juve Forza Juve Esatto Guarda Questa bella Eh posso arrivare io a rovinare L'ultima volta No esatto Questa bella Anche se non va bene io il Milan non lo mollerò mai Questa bella Fa caldo da voi nooo Si fa molto caldo qua Questa E niente Questa Noi Qua sono alcune molto subite Ce n'è un po' una che mi piace Quella Questa Che bella Che bella Che bella Che bella Questa Eh si si sa ok ora chiudiamo un attimo la diretta nel caso la rifacciamo dopo ciao raga